Il Brig sta tornando Sale uno con un barile Tornati in nave, adesso Ci provo, se no ho attaccato Degli scherzi della moto E lui probabilmente Per arrivare Lui è ancora vivo anch'io Sto ucciso Non ci ha fatto granché, era un barile normale Ma riesco a salire raga Eh lo so, ho tirato giù la vela Nel Bug Ritorno al Forte E ce la fai Più che altro che stava arrivando Anche il Brig